A Super Classifica Show è tempo di vigilia, qui è come se fra sette giorni fosse Natale, perché fra sette giorni, anzi meno, incomincia il Festival di Sanremo 33, per cui qui aspettiamo che nasca il bambino, cioè che nascono le nuove canzoni, i nuovi cantanti, e quest'anno ce ne sono tanti, tutti giovani, bellini, belline, perché sono tante. Oggi, qui a rappresentarne una, continua questa vigilia, e chi c'è? C'è Flavia Fortunato, fortunato o infortunato, perché si è spaccato all'ospite. Che è successo Flavia? Ah, come si tira su facile, che brava. Flavia Fortunato, bacino. Ciao a tutti. Io mi aspettavo due, questo qui è rimasto da bene, dopo, c'è questa parte qui che aspetta il secondo, pazienza. Flavia Fortunato che è qui, non tanto perché andrà a Sanremo, vero? Soprattutto per vedere te. Questa è già una dichiarazione di amore, questo è amore, è l'amore. Tutto questo è il proprio amore. Perché questo è il proprio amore, meno male che c'è ancora un po' di amore. Ma Flavia Fortunato è qui perché in questo momento è in super classifica con... L'amore è. L'amore è. E guarda caso, l'amore è una cosa che sboccia alla vigilia del festival, per cui ci rivedremo. Eh? A festival cosa fai tu? Una sorpresina per tutti, naturalmente, canti. Sì, però puoi anticipare il titolo della canzone, non accennarla perché sarebbe... Sì, sì, il titolo è Casco Blu. Caschi bene, Casco Blu. Qui c'è l'ombrello, eh? Non è un ombrello cos'è, è un ombrello che poi avrà... L'avranno riconosciuto. Avrà... No, chiuso no, avrà un suo valore. Flavia Fortunato nasce a... Nasco a Cosenza, in Calabria. Quanti anni... Vedi quanti chilometri ho fatto per vederti. Sì, sì, è veramente un grande amore. Un amore del sud che raggiunge il nord. Quanti anni fa sei nata, si può dire? 12? Tanti così e vai al festival. Perché quest'anno il festival è aperto... A tutti. ...agli inferiori. Inferiori degli anni 18. Sarà una specie di asilo nido, li riuniscono tutti lì così vi verranno felici, sotto la tutela di qualche big e sotto l'abinazione di cionfoli. C'è tutto, c'è di tutto. C'è tutto, sperimo, anche il visino dolce. Prego di fare un primissimo piano sul visino. Sembra un topolino quasi. Eh? Cattivo. Sei eroditrice? Anche. Anche. E soprattutto sei una ginnastra che prima non era così a caso, spaccata in due là, che sentivo un dolorino qui. Lui sperava di vedermi spaccata in due. Invece no, no, dopo l'amore che mi hai dichiarato non posso sperare che bene per te. E di bene in meglio direi di farti una domanda per agganciarsi alla foto alla settimana. Qual è il poliziotto, il tenente, facciamo così, il tenente televisivo che ti piace di più? Un tenente televisivo in particolare non c'è. Non c'è. Hai detto bene prima, poliziotto, investigatore, mi piace tantissimo Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Tu studi le lingue? Sì, inglese. E poi cosa fai? Perché tu studi, non sarai una che fa soltanto la vacanza. Il quinto liceo scientifico. Che bravo. Studi anche. Studio tanto. Studio tanto. Meno male. Le studia tutte. Pensa che l'acrobazia ha dovuto fare per andare a Sanremo? Si è spaccata in due. Tutte, tutte. Tutte, tutte. Il resto per, nella vita bisogna fare molte acrobazie per rimanere a galla. Ma, torniamo a galla con la nostra, questo, perché ho parlato di poliziotti? Purtroppo non mi ha detto Kojak, sono rimasto male. Questa è la foto della settimana, guarda, Kojak con parrucca, eh, Kojak dell'altro mondo. Su un sorrisi la troverete, eh, questa è la foto della settimana. Ma come potevo non innamorarmi di te? Lo so, lo so, solo che non ero preparato a questo amore, mentre sono preparato a sentirti di cantare, però prima, dimmi a meno una definizione, cos'è l'amore? Facciamo una cosa, guarda, è molto più poetico, aprilo e metti lo, ecco, così stiamo più vicini. Ragazzi, l'amore è un po' fuori stagione il mio, ma... È... cattivo. No, il mio! Lo dico io. L'amore è un mare di dolcezza per tutti voi. L'amore è stare vicino a te. Ecco. E l'amore è, posso dirlo? Sì. Partecipare al festino di Sanremo. Che bello. Chiudiamo qui. Ciao. L'amore è una mano che ti sfiora, piano piano ancora amore. Questo sole del mattino, ritrovarsi ancora amore. E cantare insieme a te, non pensare a niente amore. L'amore è trovarsi stretti, stretti, abbracciati per l'amore e baciati con amore. Ma che dico questo amore? Come un sogno che non muore, è una vita questo amore. Ma che dico il mattino, ritrovarsi ancora amore. Io ti bacio con amore, io ti bacio con amore. L'amore è il tuo viso al mattino, che mi guarda con amore. E la gioia e il dolore, che mi danno quel sapore. E una vita un po' diversa. Tutto questo è proprio amore. Amore è il tuo viso al mattino, ritrovarsi ancora amore. E ritrovarsi a parlare, mano nella mano amore. Io ti bacio con amore, mentre dico d'amo amore. Sì, l'amore è un gioco di parole insieme a te. Ma ora è tanto amore insieme a me. Ringimi la mano piano che ti amo. Sì, l'amore è un gioco di parole insieme a te. Sì, l'amore è un gioco di parole insieme a me. Ringimi la mano piano io ti amo. A Superclassifica Show sta cantando Flavia Fortunato. Allo scambio del gioco restiamo io e te. Allo scambio del gioco restiamo io e te. Sì, l'amore è un gioco di parole insieme a te. Ma ora è tanto amore insieme a me. Ringimi la mano piano che ti amo. Sì, l'amore è un gioco di parole insieme a te. Ma ora è tanto amore insieme a me.